Allora, ciao amici, vi faccio vedere come funziona questo che mi ha regalato Babbo Natale, tipo il Jurassic Truck, il camion che usano i buoni per andare a combattere i cattivi, tipo i Dinofroz che combattono i cattivi, vincono poi adesso vi faccio vedere il bagaglio. Riprendi, va! Vedete? Poi io vi faccio vedere la bocca, volevo dire i laser. Questi sono i laser che usano i ragazzini per combattere i draghi meglio, con più forza, no? Stordiscono i draghi tipo che li fanno morire, vanno dal suo capo. Se li chiudete così si possono rompere, quindi meglio chiuderli così, no? Quindi adesso vi faccio vedere l'ultima parte e faccio vedere un'altra cosa. Sì, catturato. E adesso voglio farvi vedere come si catturano questi. Catturato con la rete, no? Allora, adesso metto a posto la rete, aspettate un attimo, Non è molto facile metterla, quindi farò un po' di tempo. Meglio metterla bene. Adesso vi faccio vedere altre cose. Faccio vedere una cosa che mi è arrivata pure. Adesso vi faccio vedere cosa c'era dentro il bagaglio del Jurassic Truck. Il camion dei buoni. Adesso lo apro trasformandolo in drago vampiro che mi è arrivato pure. Perché vedete le zanne? E questo è un drago vampiro. Poi quelli buoni devono catturare i draghi, no? Con la rete oppure con i laser. Però con la rete è più facile perché la rete forse prima li catturano, poi chiudono la bocca, aprono il laser e li stordiscono, così è più facile che non si muovono. E adesso vi faccio vedere l'ultimissima parte. Questo drago, se lo trovate, forse sì perché c'era anche un doppione. Questo l'ho preso io, però potete prendere anche un altro, ma vi faccio vedere l'ultima cosa. Che si chiude, può diventare un Brian Condor, oppure può essere anche il guardiano del Jurassic Truck. Qui che può lanciarlo, poi si apre. Ciao ciao amici!